5, 4, 3, 2, 1, vai! 3 più taglia, e poi 30 sinistri, e al palo destra 3 apre, tieni destra, destra 3 apre, tieni destra, e poi 50, schiura sinistra, via rail, sinistra 3 non tagliare, in destra 4 tieni destra, destra 4 tieni destra, via rail, sinistra 3 attenzione, sinistra 3 attenzione, in destra 2, Giro umida, sinistra 3 attenzione, in destra 2, Giro umida, Giro umida qua, vai, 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 accendo sinistro, vai, vai di sinistra, via rail, destra 3 sconnessa, destra 3 sconnessa, accendo sinistro, tieni sinistra, via rail, destra 3 sconnessa, in sinistra 3, 2 tempi, destra 3 sconnessa, in sinistra 3, 2 tempi, 2 tempi, 1, 2, al muro destro 2 e gira, e alla casa sinistra 3 apre, sinistra 3 apre da 40 sinistri e stacca al muro destro 2, stacca al muro destro 2, 50, e al rosso sinistra 3 lunga chiude 2 tempi, sinistra 3 lunga chiude 2 tempi, e subito destra 2, subito destra 2, in sinistra 3 apre lunga, tieni sinistra, in destra 3 meno, destra 3 meno per sinistra 4 da 40, sinistra 4 da 40, sinistra 5, e al rosso sinistra 3 chiude corta, sinistra 3 chiude corta, in destra 2 scivola, destra 2 scivola, e poi 50 sconnessi, e accendo sinistro 30, accendo sinistro 30, schiena sinistra 13, sinistra 13, 50 destri, e stacca sinistra 3, tieni sinistra, in destra 4 apre, stacca destra 3 meno, in destra 4 apre, stacca destra 3 meno, in sinistra 3 taglia, in perenti, in rosso sinistra 3 meno, sinistra 3 meno chiude, tieni sinistra, in destra 2 chiude, destra 3 chiude, subito sinistra 3 apre, sinistra 3 apre, e poi 50 destri, e a rete sinistra 3, subito destra 2 tieni sinistra, sinistra 3 subito destra 2 tieni sinistra, in destra 3, destra 3, e al muro destra 3 subito sinistra 3 meno, sinistra 3 subito sinistra 3 meno, e guardate sinistra 3 gira, sinistra 3 gira, in sinistra 5 per 70, vai, sinistra 5 per 70, e a rete stacca sinistra 3 apre, sinistra 3 apre, 70 destri sconnessi, e al fine rete fila a sinistra 4 più, in fila a sinistra 4 più, e al muro stacca destra 3 diventa 2, occhio che sporca, destra 3 diventa 2, occhio che sporca, ho fatto i scalabrini, ok ok, e accenno sinistro, e poi a rete sinistra 3 più no, non ballare, e a rete sinistra 3 più apre, stai dentro, tieni sinistra, e stacca destra 3, stacca destra 3, in sinistra 3, occhio che accorta, destra 3, in sinistra 3, occhio che accorta, destra 3, e poi a 40 sinistri, e stacca destra 3, gira, destra 3 gira, e poi a 40, tieni sinistra, e accenno destra, e lo spetto, sinistra 4 più apre, e poi a 40 destri, e poi a 40 destri, a rete rosso, sinistra 3, meno chiude, tieni sinistra, 3 meno chiude, tieni sinistra, e destra 3, tieni lunga lunga, scivola, ricorda, destra 3, lunga lunga, tieni scivola, e agli alberi, sinistra 4 chiude, oh, vai vai, sinistra 4 chiude, vai, in destra 4 su fine, top, bravo lui, bravo, bravo.